Natale 86, la festa continua. Una immortale storia d'amore, rivisitata in chiave moderna. Nessun ostacolo potrà mai sbarrare la via alla passione. Giulietta, bambina mia, tu sarai felice con il palmo. Giura di amare pure io, te l'ho già detto, non è vera, è colpa tua. E se scrive fare quella storia d'amore, sarebbe io. Quel Romeo non la passerà liscia, ve l'assicuro. Sei anche tu contro di me, vero? No, amore mio, no. Ufelia Santos, Mario Junior, Romeo e Giulietta. Giovedì 1 gennaio, alle 10 di sera. Natale con i tuoi, passalo con noi.